Altre meraviglie. Mi tolgo a malincuore alla contemplazione e classifico nella mia mente questo panorama insieme a quello di Taormina e dell'Epomeo e corro, corro perché ancora debbo oggi scendere sino al coscile, attraversare la vallata, risalire dall'altra parte a Castrovillari. Al di là della vallata ricomincio a salire. Sono ancora 300 metri da montare. Ma come accorgermene? Intanto è sempre nuovo incanto. Appena fuori del piano ecco per due o tre chilometri da una parte e dall'altra della strada la vista quasi intercettata da una fitta siepe di agavi. Le altre spinose foglie a cartoccio, così eleganti, carnose, quali tutte verdi azzurro, quali bordate di bianco, formano cespi colossali di effetto bizzarro. Alcune spingono su il piumaccio alto 5 metri dei loro fiori. Poi vengono delle siepi in fiore di prugnoli, spin bianco, ginepri, rovi tutti rosei, convolvoli, fichi d'india dalle pale ornate di petali porporini e giallo cromo. Passano due carabinieri a cavallo e mi fermo a domandare notizia della sicurezza. Non capivano neppure. credevano che chiedessi di qualcuno. Non pareva lor vero che si potesse temere che il paese non fosse sicuro. Salgo sempre nella gloria di un tramonto di fuoco. Il mare non si vede più, nascosto dagli speroni del monte Pollino e delle sue propaggini. Alcune cime hanno evidentemente il carattere dolomitico. Delle nubi si addensano verso il Pollino. Qualche lampo comincia a solcarle. Lontani brontolì di tuono mi giungono all'orecchio. Entro nel piano che si estende davanti a Castrovillari. Dall'ampia campagna sboccano sulla strada carovane di lavoratori che tornano a casa. Quasi tutti su carretti, su muli o cavalli. Dei piccoli ciucherelli portano tre fin quattro ragazzi. Altri ragazzi corrono dietro i cavalli, attaccati con la mano a un ciuffo della coda, sgabbettando allegramente. Il temporale imminente fa tutti allungare il passo. Tre cavalieri di conserva con me. Spronano cercando di oltrepassare la bicicletta. Ah, se non fossero state le raffiche di vento contrario e le piccole salite. Ma dov'è piano? O se il vento mi aiuta, riguadagno il terreno perduto. Sventolano i mantelli all'aria, volano nubi di polvere dalle ferrate zampe. Io dimentico salite, chilometri e vento e curvo sulla macchina di Voro l'ultimo chilometro, lasciandomi addietro i cavalli tra le acclamazioni di tutti. Ma sul secciato di Castrovillari un rumore anche più forte copre le acclamazioni. Le nubi hanno aperto il grembo. Cade un acquazzone diluviale.